Qualcuno ha detto colpo? No, hai capito male, oggi è parkour con le auto da Formula 1 Qualcuno ha detto alta F4 per me? Ho visto la copertina della gara, non so perché tu ti ostini a scegliere gare così nonostante io sia un partecipante Oggi siamo tornati sulla serie preferita di Sbawne, Ibargur Ciao, ciao Scad, ciao Rage, benvenuti Ciao ragazzi Ciao Quella, Kimi Raikkonen Guarda, guarda, come Schumacher, guarda, come Schumacher, uguale Ma io problemi con l'acceleratore o sbaglio? Porco, ma raga, io i pali non me li ricordo in Formula 1, ho perso tutta la carrozzeria È il circuito di Monte Carlo, quello cittadino Bruciato Ma è bruciato, non mi va la macchina Devi accelerare, Scud Sto bene accelerando, c'è tutto il tasto premuto La smetti di rompermi l'acqua Ti butto di sotto, coglione Usa il boost, usa il boost Oh no Eh niente Dai, sbrigati Eh niente Ti cado addosso Ah, dritto per dritto È fatto Ma basti cado dritto o devo usare anche il turbo? No, Rage, ma perché fregni? Non sto frenando È quello il problema Eh, dai Dai, dai È buonissimo Non sono esploso Buono, buono, buono Ci piace Bel checkpoint Oh Prima checkpoint preso Ah, capisco Stupido il gioco Ok Ce la fate? Sì, sì Oh Eh, quasi Rage, quasi Perché è stupido questo gioco È stupido È stupido gioco Io non c'ho manco il casco Proprio Sprezzante dei pericoli Perché qualcuno ce l'ha? Beh, Rage Ah no E sono solo i capelli rossi Sono morto Simpatici come il mal di pancia Dai, Scud Ce la fai? Oh, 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 oh Ma che Eh, niente La stava citando al contrario Ci stava arrivando in maniere citi Ok Vai, uomo Dai, uomo Dai, uomo Spingi, uomo Eh, niente Eh, ma Eh, di poco Oh, forse mi è andato il mio degno avversario per le death run In ultima posizione Stiamo noi due a chiudere la coda Vai, uomo Usa il turbo Usa il turbo Usa il turbo Non serve Non serve Oddio Oddio Ce l'ha fatto No Non ci crede Tu ascolti quello scemo Chi usa il turbo Non serve il turbo È finito giù Da che non ci arrivava con la velocità Da arrivarci a troppa Hai superato la pista Oh, oh, buono scato Oh, bolla tutto Boh, bolla tutto Ok, scato Non è ancora il checkpoint Dietro di te Raga, scanzatevi da lui Mi prego Fatelo passare Scadevi girarti È dietro di te il checkpoint È dietro Non è da questa parte È dietro, scad Eh, ho capito Non va il porco Oh Non cadere Ti prego Non cadere Non rischiare Buono Si può continuare col parkour Ciao, Rage Raga, ma è impossibile Attenzione, warrun Prima persona e si vola Da che bisogna arrivare? Al tubo rosso? Sì La memoria muscolare La memoria muscolare è terribile Sì, ok Boh, levati Oh, io l'ho fatta a metà E sto giocando con una mano sul pad E una mano sulla tastiera Cioè Per informazioni Dai Non ci credo Ne hai spinto Sei un uomo di merda Ma sì, ma come facciamo E' più veloce di te Come facciamo E' più veloce di te Se parto dopo Sei tu scelento Con la scia È quello che serve Non si appiccica Dio Devo stare a metà Oddio, calma Oh, oh No Sì No, non va più su No A 42 minuti siamo qua Io scada Come so Io sono insomma Eh, infatti Ma Cosa ho preso? Non lo so Dai scada Non so Oddio Oddio Non si ero fatta Quanto No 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 Perché Coglione Devo macchine volare Ma ce l'avevo fatta Ma perché hai impennato? Vabbè Ti è salito sempre sulla pista Ma sì, ma Tranquillo Tranquillo Oh Dai raga Ci sono, eh Ci sono Cittala Perché mi sono incagnato qui? Ma almeno mi dai bonus Acrobazia folle Per fare l'esperienza Nell'offline L'unico bonus Che puoi avere È quello Del 104 Calmo Calmo Gano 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 E' arrivato No ma Mi tocco un attimo Lo sterzo E va tutto a cazzo Eh, queste macchine Sono Molto Sensibili Nel senso che Se le insulti Piangono Ha messo pure il ponticello Dai Reggio Noi andiamo avanti Lasciamo lì indietro Dai Che bisogna fare qui? Un bel saltino Ok, bisogna andare lì sopra No Guardami Non t'ho visto Dove sei? Dammi una botta Una botta No Non è baffata Oh caputana Sto qui Aspetto Fatemi una botta Oddio Dai Vaffanculo Grazie Voi non capite Quanto è difficile Andare avanti con W E muovere l'analogico Con l'altra mano Grazie Reggio Sei un vero amico È così che si fa Io comunque ce l'ho fatta Ma come? Falliti Ma no ma ce l'ha fatta con W E io sono ancora qua Ce l'ho fatta con L'indice destro Sulla W E la mano sinistra Sull'analogico Ma cosa? Ma che? Ma che? Ma che è successo? Non ce l'avevo fatta Non è difficile Oggettivamente Cioè se l'ha fatta pure Scad con la tastiera Non vorrei dire No Non è con la tastiera È con la tastiera Ah ok scusa E il resto con il pad Ragazzi Scad ha problemi col pet Guarda quante sgommate Ci sono su sta piattaforma Uuuu Sei un pezzo di merda Io sono affanculo Scad Ah Scad che ha un pezzo di merda Hai volevi andare dritto Non ci arriva Sì ci sono arrivato Vai puoi correre quanto ti pare Yes Checkpoint Preso Ragazzi ho la mossa Da 200 cui adesso io Apriti in Weaver E mi fai giocare a me? Perché mi invitate a fare Sti video? Fatele voi tre Io nel senso Non mi offendo Se non mi invitate Non è che mi sento escluso Cioè mi sento molto Più ammarginato Escluso Se voi siete al sedicesimo checkpoint io sono al terzo Ma è giusto che ti devi sentire così Abbiamo capito Regi Andiamo avanti a scoprire un po' come è la mappa Qui cosa c'è sta? Sembra una rampa Sembra E lo è E lo è che c'è sotto Oh forse ho superato Ok Un'altra rampetta Dimmi che non rimbalza male Benissimo E qui direttamente al checkpoint Questa parte è facilissima raga E' insbagliabile Fossero le ultime le parti sbagliabili Così almeno c'è un settore di progresso E qua? Ah scusatemi ma sta roba? Doveva essere difficile no? Capito Raga ma poi la mappa diventa facilissima C'è proprio una cosa imbarazzante Tranne adesso E mo? Vedo un bel war run Vabbè war ride facili Raga ma era facilissimo Bastava attivare il turbo Ma dove sono finito? Nooo ero qui Oh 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 Signori War ride completato First try Dove è il checkpoint però? No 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 voglio lavare Io ho fatto il tubo rosso Sono finito il track dirigibile Se spumbe di sta parte si suicida secondo me Oddio oddio Vabbè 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 ok Ma fast and furious key ma hai visto? Top gun Non c'è raggiungi i tuoi amici al checkpoint Quelle cose lì tipo Eh purtroppo non l'hanno ancora messo Camper ma se ti dico che l'ho fatta al first try? Eh anche io prima? Eh io l'ho fatta al contrario Porco demonio Nooo Eh niente Ti aspetto Ti aspetto Che poi ce l'ho fatta al primo tentativo All'andata E ritrovo che semplicemente Si sa cosa ma al contrario Sono qui che hai failo 20 volte Aspetta vado a vedere Scud Oddio sì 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 Imbrogliata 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 Ok Vai Scud Guardalo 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 Do it Guardalo Oh ciao Scud T'ho visto E niente Ciao Raga vorrei rendere i principi del fatto che io sono alle frecce Uo Uomo Dai uomo Dai uomo Uno due Eh ma dice Scud E poi non lo prendi Potevo quindi nel warride prendere Scud Che binocchio incredibile Dovina come ho fatto Vai di turbo No uomo Sì uomo Ma cosa Ma è arrivato Ma cosa ho preso Hai preso il mio cambio che avevo lasciato lì No È provabile Guardami Rage Guardami Rage E' quella buona Rage E' quella buona Rage Sì sì è buonissima E' buonissima Vai Staccando la carrozzeria E' quella buona Rage E' quella buona E' quella buona E' quella buona Guardalo Pezzetta Pezzetta al Gatorade Dio Ok il mio momento E' il mio fucking momento Ma cosa ho preso Ma cosa ho preso Eh hai preso Hai preso Ma come ce l'ho fatta prima a fare il primo colpo Me lo spieghi Ah vi ho raggiunto Ciao ragazzi Come va Rage Rage guardalo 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 Dio Guardalo Tienela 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 Non ci penso nemmeno Turbo in mezzo Rompili coglioni Oh Oh si ragazzi 1 2 uomo Ce l'ho fatta 1 2 uomo Oddio Vabbè andiamo avanti dai rage Qua bisogna fare Scacchetto scacchetto Vabbè easy E mo rage? Oddio sbocco Oddio sbocco Che? Oh C'ero niente Ma raga è impossibile Fa sta cosa in terza persona Poi per forza in prima Testa in giù come Come lui Ma raga sta cosa la faccio in prima persona Eccito e non mi ha sbatte il cazzo A me eccitare prima persona no? Perché è tutto il tempo che la sto usando Ah grande spawn Che facile questo warride di ritorno Ma che è sta roba? Ma quanto ci avete messo voi per il warride di ritorno Raga è il primo colpo Anche lui è il primo Eh che cazzo Perché sono primo? Perché Ah ma sono tutti qua Ragazzi Non erate più avanti allora Cioè ci sono messo 25 minuti in più A fare le altre parti Ma per il resto Eh Quello è rage o spawn? Davanti a me Sono io Spawn Incredibile Pazzesco Che cosa è successo? Raga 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 Tenga il primo colpo Tenga il primo colpo Ci sto credendo Oh mio dio L'ho visto volare È troppo tosta Devi schivare troppa Sì ma è Ma poi perdi anche il grip A un certo punto Sì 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 Uno due tre Quattro schivate Quattro schivate Quattro schivate I pirilliri Sbocci Non fate di asciugarmelo tutto E spawno a finire la gara Spawno a finire la gara Arriva primo Con 32 minuti in ritardo Perché ci ha preso 32 minuti A fare la prima parte Rage Noi andiamo avanti Perché gli altri Non lo so Andiamo avanti noi Non lo so Andiamo avanti Oh mio dio Bravo con calma Noi siamo qui da 5 minuti Cogliore Oh Rage Noi andiamo avanti Andiamo avanti Andiamo avanti Vai avanti Rage Sto passando piano qui Ah dici piano Eh vabbè Bordino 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 Bordì No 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 C'è un buon ride E non niente Da spawn Torca puttana Guarda Non devo aspettarti Dai uomo Equilibre Vescapawn Mi attendi? Ma perché tu ce la fai Se ti spingo Eh chissà perché Con calma spawno Non ti corre dietro nessuno A parte che io mi chiamo camper E non sono spawn Eh Rage sta guardando me camper Che cazzo vuoi? Piano Presa Quanto mi dai spawn? Toglietemi Se non mi fate passare Faccio l'altra f4 Non sto scherzando Togliti Rage buttamelo giù per piacere Eh l'attenzione si fa sentire Per spawn Togliti Fratamo camper si mette in mezzo alla pista Che fai? Orcom Lo fa in culo Lo fa a finire la gara Lo prova subito Lo prova subito Andiamo a prenderlo Rage Dai dai Gustavo Ma sì ma ne voglio la prima persona Io testa in giù Ho il destra e il sinistra invertito Nel mio cervello Non mi può funzionare Ma perché non fate la fila? Perché sei lento spawn Sei lento Udono quel turbo Oh ci passa Ups Sono testa in giù Come lui Come lui Come lui Come lui Quanto dovevo andare avanti? Ok raga Prima persona Again Ah non era ovvio? Io ero in terza Raga io sto finendo la gara Io sto finendo la gara Io sto finendo la gara No Schiva lì quei pali Volla via Ah per di qua No Dai uomo Dai uomo Dai uomo Uomo prima persona uomo Uno due Sì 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 Schivata bene Dai uomo E qui? Ok Ok ci siamo Scusatemi ma voi dove siete? Sono dietro Io ho finito la gara Cioè avrei finito la gara Se fossi arrivato all'ultimo piattaforma Ecco No e dai Sta cazzo di nave Ma sto salto come si fa scusate? Di saltare e pregare Mi sa che devi fare un po' con la curvetta Ah raga Ehm Vabbè io Sono fermo qui Dove sei camper? Eh sulle cose rosse Vengo a vederti Mi vedi spawn? Ah su quella cosa lì? Ah quello è un piccolo boost Non capisco uomo Raga l'ho capita io com'è così Oh Vabbè easy Ah io ci sono arrivato Io sono arrivato Aspettaci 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 E no spawn E no Vabbè dai solo 40 minuti Rispetto al solito E' buono eh Oh io mi sono rotto il cazzo di questo gioco Parole sante scad Ma è la sua prima gara scad Preferivi le death run? Ma non riesco Cioè sto giocando in una maniera che è scomodissima Perché? Ma come lo prendi spawn? Eh se lo prendo più di lato forse magari arrivo più lontano Ma no ma salta normalmente Fai una cosa Anziché impennare Vai in giù Proviamo Eh no Devi andare in giù Sì scusate Faccio fatica Sopra e sotto io Uh quando ti slowò alla fine Sì uomo Uh Ce l'hai fatta uomo Eh questa dovete vederla per apprezzarla Uh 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 Ok Rage ce l'hai fatta Sono fatta il primo Ma fermi aspetta che scadla Ce l'ha fatta pure spawn Dai possiamo andare avanti Ah aspettiamo scadla Aspettiamo scadla Non arriverò mai Non riesco a giocare Brutto i falliti ho vinto Sì Che uomo di merda Sempre detto io Ma non mi avete neanche aspettato Per 20 minuti A fare quel primo Un ride di merda Ma certo che faccio l'uomo di merda Raga prossima gara parkour A 155 mila iscritti 290 milioni di iscritti 155 mila Promesso Io ho posto così Grazie Per oggi è tutto Ciao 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 Ciao